Non ho mai potuto sopportare la mia faccia in uno specchio. Gli occhi, le labbra, l'acconciatura dei capelli. Brutta. Sono sempre stata così brutta. Giorgio, ma tu mi vuoi un po' bene? La festa appena cominciata è già finita. Il cielo non è più con noi, il nostro amore era l'invidia di chi è solo. Ti piace, vero? Lei come me sa come si fa per piacere agli uomini, per conquistarli, per farli Giulietta, abitiamo così vicine che è un vero peccato non esserci mai frequentate, vero? Ma sento che diventeremo amiche, non è così? Ascoltami, Giulietta. Se tuo marito ti tradisce, la colpa è tua. Quello che conta è l'arte di amare. Voi donne serie a queste cose non ci pensate mai. Vi sembra che riguardino, diciamo così, le puttane. E quando passano gli anni di colpo vi accorgete che avete sbagliato tutto. Avevano ragione loro, le puttane. Il mio corpo attesa vende, di desio s'accende, c'è chi dà e chi prende, io ti voglio tutto. E improvvisamente il letto non c'era più. Al suo posto una graticola infuocata. Sentivo le fiamme lampirmi la schiena. Ah! Corsi a casa. Ma la santa era lì, in mezzo al soggiorno. Mi hai salvata. Vuoi che non torni mai più da Susy? Non ci tornerò. Che cosa devo fare? Aiutami tu. Mortificare la carne, umiliarsi, pentirsi e soffrire. Sì, umiliare la carne. Sì, umiliare la carne. Giulietta, Sì, pentirsi e soffrire. ma non capisci che la vera vita sta nella gioia, nell'amore. Tu rinneghi tutto. Tu rinneghi Dio. Non è vero! Vai. Ecco, lo sento. La mortificazione della carne. Questa è la strada che la santa mi indica. Umiliarsi, pentirsi e soffrire. La mortificazione della carne. Ecco. Mio marito e la sua amante
sono distesi sul letto. Si accarezzano. Sento le fiamme. Sì, è la strada giusta. Questa è la strada. Come per accontentarmi, mio marito le sfila la sottoveste. E lei sotto è tutta nuda. Sento tutto il cuore colmo di compassione, comprensione. È una cosa piena di dolcezza. Sì. Fanno l'amore